sorseggiato. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina mi sono svegliato ed ho trovato un invasor. Oh partigiano, portami via. Queste quattro canne sono il regalo che Formigoni ha fatto ai cittadini milanesi dopo aver distrutto il Bosco di Gioia. Per costruire questo enorme nuovo palazzo della regione, utilizzando 500 milioni che erano destinati alle case popolari, nell'astensione totale del Partito Democratico che neanche ha votato contro. Dopo un anno sono stati invece aumentati gli affitti nelle case popolari. Questa è una vera e propria reggia, una reggia nella quale non manca nulla. Vi è un eliporto per l'elicottero che dovrà utilizzare il presidente e i suoi pregiati ospiti. Vi è un giardino pensile, sicuramente non aperto alla cittadinanza, ma riservato unicamente a Formigoni. Enorme grandiosità, per che cosa però? Per una giunta che è travolta completamente dagli scandali. Siamo diventati la regione della corruzione. Arrestano un assessore regionale, si parla di una mela marcia. Indagano un altro assessore regionale, ne indagano un terzo, si parla sempre solo di mele marce. Viene preso con le mani nel sacco un consigliere comunale, si parla di mele marce. Io credo che tre mele marce fanno un cestino marcio, quattro, cinque mele marce fanno un sistema che è completamente marcio. Ed è questo sistema incredibile di commistione tra politica e affari. Con una giunta che quando in una regione non c'è un'opposizione, quando abbiamo un Partito Democratico che invece è lanciata la rincorsa di Formigoni per trovare in qualche modo degli accordi, in assenza di un'opposizione si crea un terreno fertile al consociativismo e dentro questo terreno la corruzione dilaga in modo bipartisan. Ecco perché continuo a insistere che avere due, tre consiglieri regionali della Federazione della Sinistra che facciano da sentinelle e che informino la cittadinanza di quello che dentro questi palazzi avviene è una cosa assolutamente necessaria, non utile, ma assolutamente indispensabile. Una mattina mi sono svegliato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao.